Prendo l'arma da per terra e faccio il panico Boom Guarda qua Ok ho l'arma buona Ecco con quest'arma qua Quest'arma qua ribuscia Ah per cavo Non sono morto Buono Ok ho l'arma buona Ecco con quest'arma qua Posso farci Posso fare i danni veri Quest'arma qua ribuscia Sotto Musale Adesso Adesso Sta qua fuori Nemico Questa è Questa è Tutta colpa dei boccali di birra Che brindano degli No Cazzo è una vicino L'arma è Troppo forte Ma cosa è che vai in mira Troppo forte Sempre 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 Sotto ok lasciare perde ma lasciare perde proprio ma lasciare perde proprio ma lascia perde proprio questo cazzo è forte starman questo cazzo è forte starman non c'ha senso quella da terra basta lasciare perde lasciare perde quanto si migliora ragazzi vi giuro su sta mappa in close e migliori troppo troppo più forte che sta mappa in close richiado una ricognizione qui in zona ho fatto un peso un peso un peso un peso un nemico ah peccato sono uscito troppo a sinistra aspetta forse questo gli da fastidio forse questo gli da fastidio alla fine la maschera non l'ho presa vero lo stile localizzato aspetta forse ora che mi buscino quest'altro dietro quello è morto o sta crolla for mutti for mutti una squadra ne buscino la buscino la buscino aspetta pericoloso non mi piace aspetta pericoloso così devi stare attento raga è morto aspetta pericoloso lascio il sangue a freddo Ok, ok, ok. Abbiamo sfondato questo. Come dietro? Come dietro? Come dietro? Completa la missione. Eliminali. Sì, troppo facile le build. 27 e poi 32. Troppo facile. Con l'arma del gioco, la prima, quella trovata da per terra. Troppo facile. Prendo l'arma da per terra e faccio il panico. Boom. Guarda qua. Mamma mia che armetta. Oh, ma... St'arma è troppo forte. Guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Guarda qua.